Mantra. Sola. La notte a tenermi compagnia. E il dolore costante, presente, rivoltante. Il rumore del tuo nome, come un mantra risuona nella testa, mi tormenta. Ancora e ancora suona, mi invade gli occhi e vanifica i pensieri. Mi spoglia, mi umilia, mi prende a schiaffi in pieno viso. Affonda nell'inconscio, strappandomi il sorriso. Poi il pianto senza fiato, al pensiero folle di un gesto disperato. Ora sale questo mantra dalla pancia fino al cuore. Recitando, mi conquista con i versi dell'amore. Maledetto e romantico, sussurra. Non resisto, il petto scoppia. Lo allontano. Lo respingo. Sono forte. Ma ancora torna il tuo nome e, malizioso, mi confonde. Dolce mi seduce. Con ardore mi possiede in questa notte. Dal cosmo intero invasa, disciolta tra le stelle. Tua per sempre, innamorata. Respiro. Ti sogno un attimo ancora. Persa dentro te. Respirando poesia e vivendo eternità. Felice. Incerta. Traboccante d'emozioni. Sussurdo. Sono solo paure. Forti scosse. Acquazzoni. Il domani sta arrivando. Ora, mantra, ti abbandono. Grazie, amore. Dio. Perdono. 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 Perdono.